L'uso di tre, beaucoup e beaucoup de. Tre e beaucoup de sono due avverbi di quantità corrispondenti entrambi all'italiano molto. Ognuno di essi ha un uso diverso. Tre davanti ad aggettivi e maggior parte degli avverbi. Il est très timide et très gentil. È molto timido e molto gentile. Nous marchons très lentement. Camminiamo molto lentamente. Je dors très peu. Dormo molto poco. Si usa anche con avoir très faim, avere molta fame, avoir très chaud, avere molto caldo, avoir très mal, avere molto male, avoir très soif, avere molta sete, avoir très froid, avere molto freddo, avoir très envie, avere molta voglia. Beaucoup de, invariabile, si usa davanti ai nomi. La proposizione de rimane invariata anche davanti ai sostantivi plurali. Il a beaucoup de courage et d'énergie. Ha molto coraggio ed energia. Je prends beaucoup de médicaments. Prendo molte medicine. Dans ce parc, il y a beaucoup d'arbres. In questo parco ci sono molti alberi. Beaucoup si usa con i verbi, davanti agli avverbi di paragone plus, moins e mieux. Je pense beaucoup à l'examen. Penso molto all'esame. Tu ne travailles pas beaucoup. Tu non lavori molto. Je vais beaucoup mieux maintenant. Sto molto meglio adesso. D'habitude, il mange beaucoup plus. Di solito mangia molto di più. Altri avverbi di quantità: trop, troppo, peu, poco, assez, abbastanza. Sono ugualmente invariabili. Si usano sia davanti ai nomi che agli aggettivi e con le forme verbali. Davanti ai sostantivi sono sempre seguiti dalla preposizione de. Elle fume trop de cigarettes. Fuma troppe sigarette. Vous fumez trop. Lei fuma troppo. Mon chat est peu intelligent. Il mio gatto è poco intelligente. Je bois peu de minéral. Bevo poca acqua minerale. Tu ne fais pas assez de sport, non fai abbastanza sport. Tu maigris parce que tu ne manges pas assez, dimagrisci perché non mangi abbastanza. Per quanto riguarda questo podcast è tutto.